E' pronto il nostro Coco Sexy Cosa si scotta? Che schifo! Ma dove stai disputare io? Che schifo! Chi si mangia sto piatto? Ma sta a fare il cambio! Angelo sei attento! Ah vatti il cambio! Come con la sinistra va a sinistra Come? Presti dagli piatti! Basta! Mette il sani nell'appo ci No ma dopo è buono Ma devi mettere un po' lì ma non vuoi neanche Guardiamo No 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 invece cosa stiamo dicendo Ti prenderò le mani Sendo più sicuro No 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 Mi serviva l'acqua Mi serviva l'acqua Si ha buttato per terra Basta così? Si No No No